Buongiorno, di Costis Palmas null'altro. Di fronte sta la finestra, in fondo il cielo, tutto il cielo, e null'altro. E nel mezzo, fisso sul firmamento, son lanciato un cipresso, e null'altro. E sia sereno il cielo o abbuiato, della gioia dell'azzurro, del tumulto della bufera, sempre uguale uscilla il cipresso lentamente, tranquillo, bello, disperato, null'altro.